I colori del pane Io ho il marrone scuro e posso colorare la terra preparata dal contadino per la semina. Io ho il bianco e per fare la neve sotto la quale il piccolo imposa. Per il germoglio appena spuntato userò il verde. Io ho l'azzurro per l'acqua fresca che bagnerà la piccola piantina. Colore di giallo e sole che la piantina riscatterà. Io ho il prezioso giallo oro e con questo coloro le spighe dorate. Ritorno al bianco per la famiglia. E ancora il bianco per il grandiole del panettiere. La più rossa, l'arunceano e il giallo accendono il fogo nel foglio che appoggiano il posto. La bagnatina è pronta, io la coloro con il giallo. Se le spavola, la manomella, prima di dire il pane di 30 euro. Riporto il bianco per il bambino ammalato per mangiare il pane non può. Il più triste dei colori è il nero, che ricorda tutti chi il pane non ha. Pane sei dono per noi, noi ti accogliamo ogni giorno prezioso tra noi. Pane sei dono per noi, in ogni casa non manca il profumo di te. In ogni casa non manca il profumo di te. Pane sei dono per noi, noi ti accogliamo ogni giorno prezioso tra noi.